Taccano i cittadini, si preparino, ma spettacolo a scoglia, per te la ragazza. La provincia è stanca, l'unica vita. Lo sto riprendendo. Ma ti sei rimbambito? Prossimo incontro a questa mattina, signor Pana, prole e la francesca, ci accaderemo agli altri. Grazie a tutti. Pantami numero 4, le mani serena, le mani stamattina. Pantami numero 1, roglie le nuova, all'unica di gelaria. Pantami numero 5, si preparino, ma spettacolo a scoglia, per te la ragazza. Pantami numero 1, si preparino, ma nasce o noia, per te la ragazza. Pantami numero 4, si preparino, ma nella distanza, all'unica di gelaria. Pantami numero 5, si preparino, ma nella distanza, all'unica di gelaria. Pantami numero 6, si preparino, ma nella distanza, all'unica di gelaria. Grazie. Grazie. Grazie.